Ciao a tutti Primo tempo altalenante Inizio molto negativo per Lazio Segna il vantaggio Jim City su respinta di Reina La difesa fa male L'Atalantino la mette in rete Poi proseguiamo Riesce a pareggiare con un grande colpo di testa Vedat Murici Così Grande Vedat Complimenti Golle E dopo Lazio riesce a completare la rimonta con Acerbone Acerbi nostro che di destro La manda in rete Taglia Acerbone Però purtroppo alla fine L'Atalanta pareggia Pareggia con Malinoschi se non sbaglio E poi la chiude con Zapata Non mi ricordo Zapata Insomma Vabbè Ricordatemi voi che hai segnato il terzo gol d'Atalanta Non mi ricordatevi un brutto ricordo Aspettate un momento Mammo Gale Mammo Gale Vieni qua Vieni qua Tutti vogliono sapere Il tuo parere Su Atalanta Lazio Parla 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 Penso che sia stata una bella partita Non è che ho avuto modo di vederla Cioè la sentivo un po' così È un buon autore Infatti Mentre stavo così a preparare la cena Sentivo un pochino È stata una partita Cioè Ci sono rimasta male Che la Lazio Non ha avuto la La forza Di volontà Di Di trovare il pareggio E la vittoria Perché avrebbe potuto Trovare sia pareggio Che vittoria L'ho vista un po' Diciamo Un po' Si è Si è lasciato andare Non ha avuto la forza di reagire Forse Ecco Dopo una grande rimonta Poi non lo so Che c'è successo Non ha pensato Di Di trovare il terzo Il quarto gol Eh Avrebbe potuto fare così Vabbè niente ragazzi Siamo tristi Quindi A presto il vostro Ectorelio Della Pegna Valbuene Spindosa De Santiago De Compostelli Spagnoli A tutti ragazzi Allegria Ho ritirato tutti i soldi Però Esco con pochi soldi Li ho nascosti Nella cassaforte Non sapete dove E non ve lo dirò mai Io vi ringrazio Sembra e comunque Forza Lazio Bella a tutti Belli e brutti A presto E buona Alla prima Non ti vedo Non ti vedo Fai bene la mossa Dai insieme Buona Alla prima Alla prima Alla prima Alla prima Alla prima